Ed ecco la cucciolata dei bimbi Axel Tutututututti Dove andiamo? Aspetta, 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 giochiamo Mio, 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 mio Ti prendo, ti prendo, ti prendo Eccola lì, la mia sorellina Gna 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 C'è la lotta Maschietto bianco arancio E una femminuccia tricolore E l'altro in solitaria, tu cosa sei? In ispezione? Che stai andando a ispezionare? Oh mamma, quante cose che ci sono qua Che mondo grande Eccoci qua Jack Russell è la riscossa Eh, dove vuoi andare tu? Bene, salutate tutti Un saluto Salutino Saluti a tutti Adesso te la faccio vedere io, te la faccio vedere Piccolino ma Comando io Eccoci Aspetta che andiamo a salutare anche l'altro fratellino Tricchiettric Eccolo qua Ciao patato Saluto a tutti Eh, saluto a tutti Ciao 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 Grazie.